Sono con Alessandro Bertolucci. Ale, siete arrivati qua da capolista e l'avete anche ben dimostrato in campo. L'ho detto prima, anche nel 4 contro 3, quando siete in 3 siete temibili come quando siete in 4. Ma sì, abbiamo fatto una grande partita, la temevamo, e dopo la fatica di Barcelos, il viaggio e tutto, francamente oggi bisognava trovare delle energie nascoste per questo derby qua, che veramente è stato uno spettacolo incredibile di pubblico. Ecco, mi piace che hai sottolineato proprio lo spettacolo di pubblico, perché vedere il Paralido gremito così fa bene allo sport, fa bene al movimento, fa bene un po' anche allo spirito dei giocatori in pista, che hanno dato veramente il tutto, quello che avevano, e hanno saputo fare veramente una gran bella partita. Indubbiamente, l'avevo detto all'inizio, secondo me la trasferta di Barcellona vi è pesata a 0 alla fine, o comunque siete stati bravi a non farla vedere. E il tuo Bassano adesso le prospettive, Andiamo avanti giornata per giornata, è dall'8 di gennaio praticamente che giochiamo interrottamente. Ho perso il conto delle partite che abbiamo fatto dall'8 gennaio a ora, e veramente questa squadra qui è da applausi, perché trovare le energie non solo fisiche ma anche mentali non è facile. Ora andiamo avanti giornata per giornata, cerchiamo di mantenere questa concentrazione qui, e oramai ci alleniamo veramente poco, che giochi sempre. ci riposiamo, facciamo video e cerchiamo di prendere alcuni accorgimenti contro l'avversario che incontriamo, però insomma grande merito stasera è dei ragazzi, perché la parte tattica sì, ok, conta, ma in una partita del genere conta la parte caratteriale, e stasera ce n'hanno avuto veramente tanta.